Per chi ama stare sulla cresta dell'onda e per chi vuole toccare il cielo con un dito fare a chi è nuova e la libra è come il viento e per chi vuole scoprire i trascimenti di questa terra Una terra fatta di sogni per chi non vuole accontentarsi mai Grazie